Benvenuti, possiamo iniziare la conferenza stampa di presentazione del calciatore Lucas Digne. Lascio la parola al CEO Italo Zanzi. Ciao, buonasera a tutti. Oggi abbiamo il piacere di presentare Lucas Digne, un giocatore con molta esperienza, non solo in competenza nazionale, ma anche a livello internazionale, anche mondiale. Quindi Lucas Digne, benvenuto alla Roma. Grazie. Possiamo iniziare con le domande. La parola a Vito Colonna, Roma TV. Ciao Lucas, eccomi, benvenuto. Sei arrivato qui da pochi giorni, però già conosci bene il modo di giocare di Rudy Garcia. Ti chiedo se ti sentiresti pronto eventualmente per un esordio da titolare domenica anche contro un avversario difficile come la Juventus. Oui, bien sûr, c'est un grand match à jouer et c'est très important pour l'équipe. Et moi, je suis assez prêt. Après, ce sera au coach de faire ses choix, mais je suis disponible dès à présent pour l'équipe. Certo, è una grande partita, è una partita molto importante per tutta la squadra, per la società. Poi spetta al mister fare le sue scelte, ma io sono pronto comunque. Paesano, Roma TV. Ciao Lucas. Ciao. Grazie. Volevo sapere cosa significa per te ritrovare Rudy Garcia e soprattutto se ti ha detto qualcosa della Roma, cosa ti ha detto della Roma? Qu'est-ce que ça signifie pour toi de venir ici à la Roma et comment il t'a présenté le projet en fait, Rudy Garcia? Qu'est-ce qu'il t'a dit la Roma? Bah, tout d'abord, il n'a pas eu grand-chose à me dire parce que c'est un très grand club. Donc tout le monde connaît la Roma. Donc c'est sûr que le projet, c'est un projet avec la Ligue des Champions. C'est une grande équipe avec de grands joueurs. Donc c'est un projet que tout le monde connaît aujourd'hui en Europe et c'est un projet qui grandit de jour en jour. Non mi ha detto molto, devo dire, perché si tratta di una grandissima società, tutti in Europa conoscono la Roma, è un progetto che comprende anche la Champions League, quindi è una grande sfida, tutti conoscono la Roma nel mondo e quindi sono molto lieto di essere qui. Angelo Mangiante, Scarpati. Ciao. Ciao. Della Juventus invece che cosa conosci, visto che l'affronterai domenica? Che idea hai della squadra di Allegri? Quelle idée tu te fais de cette équipe que tu vas affronter? La Juventus, c'est une très bonne équipe. L'année dernière, ils sont allés en finale de la Ligue des Champions. Ils ont gagné le championnat. Maintenant, j'ai pu aussi voir les matchs de la saison dernière contre la Roma. La Roma avait réussi à les mettre en difficulté de nombreuses fois. Donc, on va essayer de faire le mieux qu'on peut ce week-end. Ma la Juventus è una buonissima squadra che ha vinto lo scudetto l'anno scorso, che è arrivata anche in finale di Champions League. Avevo avuto la possibilità di vedere anche gli scontri tra la Roma e la Juventus l'anno scorso e avevo visto che la Roma era riuscita a mettere in difficoltà la Roma, quindi speriamo di fare altrettanto domenica. Evangelisti, il Corriere dello Sport. Lucas, buongiorno. Buongiorno. E lei arriva in un ruolo che nella Roma è scoperto praticamente da 1 anno e mezzo. Dice di essere pronto per l'esordio e io non ho alcun dubbio, però ci sono molte aspettative, forse anche troppe nei suoi confronti. E la partita con cui inizia è veramente molto difficile e molto importante anche per il campionato. Ecco, come vive questo momento che secondo me è psicologicamente non semplice? Donc il y a beaucoup d'attentes autour de ton arrivée. Tu vas commencer par un très grand match. Comment tu vis psychologiquement ton arrivée et surtout ce début qui va être très compliqué pour toi? Non, je le vis très bien. Les joueurs de foot espèrent jouer les plus grands matchs et j'espère aussi pouvoir jouer les plus grands matchs. Ce week-end, c'est un grand match. Après, comme je l'ai dit tout à l'heure, le coach fera ses choix et me fera jouer ou non. Et ça lui appartient à lui seulement. Et il n'y a aucun problème. Moi, je me tiens prêt pour l'équipe et il n'y a pas de souci. Ma vivo bene questa atmosfera, sa, i giocatori di calcio vogliono sempre disputare delle grandi partite, quella di questo weekend è proprio una grande partita, io come ho detto precedentemente sono pronto, poi spetta chiaramente al mister fare le sue scelte, ma sarebbe un piacere, io mi trovo molto bene in questo momento. Menghi, il tempo. Benvenuto. Grazie. Marquinhos rispetto a lei ha fatto il percorso inverso, volevo sapere se le ha parlato della Roma, cosa le ha detto. Grazie. Ça fait le chemin inverse. Là, il y a 2 ans au PSG. Est-ce qu'il t'a parlé de la Roma et qu'est-ce qu'il t'a dit? Oui, bien sûr, on en a parlé tous les deux. Je lui ai posé des questions comme je savais qu'il avait joué ici l'année dernière. Enfin, il y a 2 ans, pardon. Et donc,
Il m'a dit que du bien de la Roma, que c'était un très grand club, familial, et que j'allais m'y plaire avec les fans qui avaient là-bas, qui soutiennent leur équipe. Donc c'est vraiment quelque chose d'important pour moi, et ça a compté aussi sur le fait que Marquinhos me conforte dans mon choix. Sì, mi ha parlato, abbiamo scambiato su questo aspetto, gli avevo fatto delle domande ovviamente e mi ha detto soltanto cose positive sulla Roma, che si trattava di una grande società, ma anche di una società umana, a livello umano che sembrava molto una famiglia praticamente, quindi questo ha ovviamente avuto delle ripercussioni, un'influenza sulla mia scelta e sono molto contento di questo aspetto anche. Rossomando, Teleradio Stereo. Ecco, visto che parlavi di Marquinhos, ti chiedo del Paris Saint-Germain. Ecco, cosa non ha funzionato nell'ultima stagione? Forse speravi di giocare di più, ti chiedo, hai avuto problemi con l'allenatore, con Blanc? Qu'est-ce qui n'a pas marché au PSG? Peut-être tu voulais jouer un peu plus de temps de jeu l'an dernier, le problème avec Blanc. Qu'est-ce qui n'a pas fonctionné? Oui, je pense que c'était tout d'abord le fait que je voulais beaucoup de temps de jeu en vue de pouvoir réintégrer l'équipe de France. Je sais qu'il faut que j'enchaîne les matchs pour être au mieux, et c'est ce que je compte faire ici, pouvoir jouer un maximum et montrer ce que je veux aussi dans un autre championnat qui est important et dans un autre grand club qu'est la Roma. Sì, chiaramente volevo più spazio, volevo giocare di più anche per cercare di ottenere il mio posto in nazionale, e è proprio quello che sono venuto a cercare qui, spazio, ma anche dimostrare a tutti quanti che dimostrare che posso giocare a un buon livello in un campionato importante come quello italiano. Facciamo l'ultima, Lengua, centro suono. Ciao, benvenuto. Senti, tu hai conosciuto Garcia a Lille da vincente e volevo sapere se hai visto in lui la stessa forza che hai visto a Lille. Est-ce que tu as vu la même force chez lui ici à Rome que Garcia avait à Lille? Comment tu le vois? Est-ce qu'il y a des différences? Comment tu juges en fait? Je pense que, comme tous les coachs, il a montré énormément lorsqu'il est arrivé, avec notamment en battant des records et en passant, il me semble, de la 6e place à la 2e place tous les ans. Donc ça montre qu'en tant que coach, c'est un grand coach, et forcément pour les joueurs, c'est très agréable de travailler aux côtés de grands coachs. Ma è un allenatore che ha mostrato molto nella sua carriera, ha anche battuto certi record qui a Roma, ha fatto passare la squadra dal 6° posto al 2° posto e poi ha confermato di nuovo il 2° posto, quindi si tratta di un grande allenatore, e per tutti i giocatori è sempre un piacere essere allenati da allenatori come lui. Grazie a tutti. Grazie. Solo la firma sulla maglia. Thank you.